non sapete che cos'è un legabosco? Per scoprire esattamente di che cosa stiamo parlando, seguite la fiaba della buonanotte della fata smiorina i mercoledì sera su Sky, canale 810. E invece il giovedì alle 20 lo troverete su Fata Smemorina Cattedrale Rossa, quindi iscrivetevi al canale, iscriviti, ciao. Tutti pronti, tutto orecchi, sta arrivando la Fata Smemorina, scherzi e fiabe, tra boschi e folle. Guardate, c'è qualcuno che compie gli anni! Sì! Allora, ha compiuto gli anni sia Michelangelo che Francesco. Siete pronti? Adesso mi canto la canzoncina, eh? Tutti pronti? Cantatela insieme a me. Tanti auguri a te! Tanti auguri a te! Tanti auguri Michelangelo! Tanti auguri Francesco! Ma la torta? L'avete già mangiata? Quanti anni fate poi? Allora, mi pare che Michelangelo deve fare 66 anni e forse Franci forse 44. Non mi ricordo bene, però meno male che se lo ricordano le vostre mamme. Allora, tantissimi auguri bambini, quando volete che vi canto questi bellissimi auguri, che così li potete anche registrare, li tenete sul telefono della mamma, così quando qualcuno la chiama e sentite gli auguri, c'è un numero da qualche parte, sopra, sotto, destra, sinistra, insomma, contattate la Smemo, eh. Ah, ci ritroviamo nuovamente qua e siamo pronti per un'altra fiaba della buonanotte. Hai fatto pipì e lavato i dentini? Tutti nel letto! Che bei pigiamini! Abbassa la luce e abbraccia chi vuoi. Ecco, la fiaba è pronta per voi. L'ombra attacca stacca. Quella notte, fata smemorina si era girata e rigirata mille e mille volte nel suo grande letto. Non trovava la posizione giusta per sognare le sue amate gocciole. Piedoni sul cuscino, sotto al cuscino, di fianco al cuscino, testa in fondo al piumone, sul bordo del letto, sotto il letto. Braccia e gambe stese, piegate, aggrovigliate, insomma, una nottataccia. Si risveglia con una gamba appoggiata alla parete, l'altra fuori dal letto, la testa a ciondoloni e le braccia avvitate nelle coperte, impiegando un bel po' a rimettersi in piedi. Il sole entra timido dalla finestra d'est. Inizia una nuova giornata. La bacchetta magica le ronza attorno impaziente, in attesa del suo latte e biscotti. La Smemo allunga un piedone, poi prova con l'altro. Si inciampa e si ritrova faccia sul pavimento. Spicciuc! Ah! Ma che succede qua? Prova a muovere la gamba, ma niente! Non ne vuole sapere di spostarsi neppure di un millimetro. La fata osserva meglio. La destra risponde subito, ma la sinistra sta ferma lì dov'è e non c'è ombra sotto di lei. L'ombra della Smemo se ne sta bel bella ancora nel lettone, fissata alla sua padrona solo con un piede. Mi si è staccata l'ombra! Con tutti i rovi che devo tagliare oggi! Non ci pensare proprio!
proprio adesso vieni con me, dice, tirando la sua ombra per un braccio e trascinandola con sé. Mi serve subito Leprotto, presto, esclama, prendendo a braccetto l'ombra e dirigendosi ancora in pigiama verso la tana del dottore. Batte forte alla porta. Leprotto sta dentando il suo primo biscotto al cioccolato, sente bussare e con il dolcetto a mezz'aria si affretta ad aprire. Buongiorno, Memo. Cosa ci fai già in giro a quest'ora e in pigiama? Fata Smemorina spinge a forza la sua ombra nella tana, ma questa oppone resistenza, puntando le braccia e una gamba spalancata, aggrappandosi allo stipite dell'uscio. Ciao, cosa ho fatto? Mi serve subito un dottore! Guarda che pasticcio! E indica la sua ombra tutta appallottolata. Ho dovuto aggrovigliarla, che è più facile farla rotolare. È assai pesante questa qui, eh? Leprotto distende quell'ammasso scuro, guarda da ogni lato la figurina sottile come un foglio di carta, cerca sul grande libro medico nella sezione Disturbi rari delle fate, prende peso, misure e osserva la densità ed infine esclama: se sembra si tratti di ombra attacca stacca smemo. Se ci serve l'aiuto di Rebecca. Attacca stacca, belli quelli che li appiccichi, dopo gli spiccichi sul vetro, poi dopo li tiri via. Però questa qua non mi segue, eh? E portarsela in giro tirandola è davvero faticoso, brontola la fata, mentre riappallottola la sua ombra e la fa rotolare fino alla tana di Rebecca la volpe. L'investiga volpe gli sta proprio aspettando. Il gran vociare della fata e il polverone sollevato da quella strana palla gigante l'hanno incuriosita. Bonjour le porto, smemo. Qual buon vento? Guarda, Rebecca! Se sembra si tratti di ombra, attacca, stacca, rarissima! Rebecca prende la sua lente fantasticosa ed inizia ad osservare gli indizi, mentre la smemorina fatica a trovare una posizione comoda per lei e l'ingombrante inquilina. Oui, pare proprio trattarsi di ombra attacca-stacca, ma il piede destro è ancora al suo posto e cerca sul manuale indizi di ombre a nascondino. Può esserci anche un'altra ragione, Leprotto. Poi si rivolge alla fata e le chiede: Smemo, quante gocciole prendi al mattino? Beh, come sempre, 15 gocciole. Vediamo, 15 gocciole al giorno per 437 anni fa 2.392.575. Ma fino ad ora non era mai successo nulla. Riproviamo. Smemo, per caso, stai mangiando altre gocciole durante il giorno? Fata Smemorina si guarda i piedoni e sussurra. Ecco, insomma, nell'ultimo anno mi è venuta un pochettino più di fame, quindi 15 gocciole per colazione, 10 per spuntino, 8 dopo pranzo, 11 per merenda e 5 dopo cena. Parbleu, nell'ultimo anno ne hai mangiate ben 12.410 più del tuo solito. La tua ombra è diventata troppo pesante. Leprotto annuisce. La smemo guarda l'ombra ed arrossisce per l'imbarazzo.
bisogna riattaccarla, che ha penzoloni. Forse dovremmo chiedere a Gufaraldo. Sì, perché si sa, i gufi sono sempre un mucchio di cose. Rebecca, Leprotto e Fata Smemolina, tirando l'ombra per un braccio, arrivano dal gufo e gli spiegano ogni cosa. Gufaraldo si guarda attorno, spicca al volo e torna, trascinando delle funi. Non sono funi, somigliano più a delle liane. In realtà è la Clematis vitalba, comunemente chiamata lega bosco. È una pianta rampicante, con un fusto legnoso. È molto infestante e si arrampica in altezza anche per ben 20 metri. Si lega ai rami degli alberi vicini e continua ad estendersi. Officinalmente, presa in certe dosi, è pure tossica. Ed il gufo mostra loro il legaboschi. Questo qua è, cioè, vedete, perché è lunghissimissimo, cioè, nel senso, ci sono, questo era dove era attaccato per terra, e poi si è arrampicato su per tutta la pianta. Fata Smemolina non capisce cosa c'entri il legaboschi con la sua ombra. E nella serpe, mentre Gufaraldo, Rebecca e Leprotto discutono il da farsi, coglie subito l'occasione. Buongiorno, Smemo! Se vuoi, ti aiuto io! Stai tranquilla! E men che non si dica, Nera Serpe aggroviglia le liane attorno alla fata, lasciandole l'ombra seduta a guardarla per terra. Sei proprio buffa! Nera Serpe, sempre a fare dispetti tu! Dovresti smetterla! Forza, amici, liberiamo la Smemo! E in breve tempo il legabosco si ritrova tutto tagliuzzato in terra e la fata può nuovamente muoversi. Amici, ho un'ideona! E corre trascinando per i capelli la sua ombra fino alla casa delle fate. Con meno agitazione la seguono anche gli altri. Aprono la finestra della torretta e la trovano immersa in un grande marasma. Allora, la colla stick non funziona, la vinavi neppure, col super attack mi sono spiccicolata tutte quante le dita. Forse con la colla caldo! E punta la colla bollente al piede. Parbleu, Smemo! Fermati subito! La colla caldo ti farà venire le vesciche! Altro che, non la devi usare sulla pelle! Fata Smemolina resta con la pistola di colla mezz'aria. Ah no! E come l'attacco allora? Abbiamo chiesto aiuto a Fata Daria. Ecco una pozione di Vitalba. Gufaraldo non aveva portato il legabosco per legartelo, ma per far l'infuso attacca a ombra. Ma solo due sorsi. E porge la tazza alla fata. Fata Smemolina beve una pozione dal gusto indecifrabile e prova un balletto. Incredibile! L'ombra della Smemo è tornata al suo posto. Evviva! Bisogna festeggiare! Niente meglio di 10 gocciole! No, Smemo, per nulla! Vuoi farla distaccare di nuovo? Le fanno eco gli amici, porgendole un bel barattolino di yogurt. Ah, oh bambini, spero vi sia piaciuta questa trama. Adesso, mi si è fatto tardi, si chiudono gli occhietti, spegni la luce e fai sonni dolcetti. A settimana prossima, bimbi. Buonanotte.
tutti pronti.